Vergine Santa, nei vostri giorni gloriosi non dimenticate le tristezze della terra. Date uno sguardo di bontà a coloro che soffrono, che lottano contro le difficoltà e che non cessano di immergere le loro labbra nelle amarezze della vita. Abbiate pietà di coloro che si amano e che sono stati separati. Abbiate pietà della solitudine del cuore. Abbiate pietà della debolezza della nostra fede. Abbiate pietà degli oggetti della nostra tenerezza. Abbiate pietà di quelli che piangono, di quelli che pregano, di quelli che temono, e date a tutti la speranza e la pace. Amen.